Allora, la compagnia Liberi Geni Attori presenta 14 pittori. Pittore e Vindiroia Paz di Gaetano Di Maio in 2 atti. Oh, la grande famiglia Di Maio. Certo. Insomma, sarà una serata divertente di musica, ma soprattutto sempre per valorizzare il vostro lavoro. Ecco. Peppe, tanti auguri, ci vediamo il 15 ad Acerra, un abbraccio. A mala sorte, a sfortuna, guai. Pare che si diverte, che stanno in casa tutto quanto fa. Shorta, fornisce, fa cicata. Mettete il lente e vieni a trovare. Ce ne succede una priessanata, ma che sangue che la miseria un po' mai sfortunata. Ma la vita non è sempre sta fatica. Pure più disgraziato, uno sul roce sotto quando le fele pure troppo, no? E noi? Niente, rassegnati. Ma così, senza conoscere destina. Come una nuvola spersa quando è male tempo. Piano piano si porta via, zitta zitta. Si fa trasportare senza poter dire niente. Niente, Margherita, niente. È inutile che cambi. Non ti preoccupare, sono lacrime e cipolle. Metti a così, Margherita, metti a così. Lo sai perché? Perché è lunedì me ne va. Ma perché lunedì? Come perché è lunedì, Margherita? Perché oggi è sabato, rimane domenica e ha già passato l'ultima domenica dei figli. Ma si può quando si trova? Ma che sa da trovare, Margherita, che sa da trovare? Ha già spiato tutte le tavole arenavole, ha già spiato. E di me che lui sapotano se si fa i soldi che ha della nostra, hai capito? Margherita, mi capisci mai a rossone? Non sta spasa, è andata in un gol. No, Margherita, basta. Non voglio più giù, Margherita, basta. Me ne vaga, Margherita, me ne vaga. Ma come, dopo tanti anni di matrimonio, ci mi aspetterà così! Sì signora, Margherita, sì signora! Me ne vaga, Margherita! Me ne vaga, Margherita, me ne vaga! Ma non! Me ne vaga! Ma è tuo sangue!
Bravo, oh quasi. Facetemi vedere. Maricini, chi è che sta malato qua? Ehi, suo papà no, fatti tu. Sta sempre in mezzo, sta. O sciroppo va addosso compulsivo, non c'è, hai che arriva di mano. Chi è che te ne ha addosso compulsivo, né Margherita? Nessuno, facci fare, fatti tuoi. Questo qua invece sono le fiale di artrosilene. Non mi meglio. E fiale a Drosilene, ma allora so per mamma. Suo papà no. Ma tu sei sempre mio. Margherita, io ti conosco come sacca me. Ah, sì? E hai capito tutte cose. Chi sei un trucco o non mi fa partire? Tu basta che mi dice io Margherita, l'uomo è pazzella alla fine. Ma qua trucco, trucco non fa partire. Quella è la signora Parascandolo, non tiene la mutua. No, e allora io sai che faccio? Ci faccio scrivere in bracci sopra il libretto di mamma. E perché Margherita? Così ci venga gente a mi dà prezzo. Ma drittamente che capa gloriosa, è passato dall'acquaiolo al farmacista. Ma che state? Asciuto là! Aspetta, su 4 e 45. 45. Madonna. 45. Oh, barbiere. E voi uguali al completo. Umano. E allora? E allora c'è ma io non capisco, ma sta gente si gioca i numeri un po' la famiglia mia. Guarda qua. E poi guarda un po', se è giocato, si numeri 45, o barbiere se è giocato, e se ne è salita, si filumene, capito? Donna Margherita! Grazie. Ma t'ha fatto potere. Ma sta fatemi da tutto quanto a me niente. Guarda, non capisco. Ma insomma Margherita, io non ho già capito. Cioè si giocano 45 barbieri quanti poi sono artisti, sono pittori, sono... Ah, ma poi Margherita, ma ci fai pigliare il numero a chi sei tu? E se capisci non mi ritengo scartiere. Margherita, non pazzia Margherita, 60 milioni Margherita. Inutile che fai, già sai la roba già arrivata. 60 milioni. Ma come dico io? Venerdì duello, che è vero, vieni a casa nostra, ci porta la fortuna. E tu che fai? Tu che fai cammarello? E si chiude la casa! E si chiude la casa! No Margherita, ma io non voglio fare a breccio Margherita. Tu un coppa l'uno e un coppa a te! Ah, ecco. Anzi no, facciamo così. Tu un coppa a te! E no, dico, io a Roma. Cioè... Margherita, o manico! Tieni presente o manicomio Margherita? Sì. Là me ne va, caro sanno tutti che li pazzi con me te! O manicomio me ne va, Margherita! Madonna, ma come fai pigliare tutto quanto temi a menino? Ma no, ma io non dico fammi fare una sisalla, ma che gli sisalla ci m'ha farato, no? Ma fammi fare almeno una sisalla pezzoletta, a così appare sto che ha già combinato, mannaggia. È permesso? E tu qua, Luigino studente. Trasi, Luigi. Oh, Anna Luigi, arriva. Anna Margherita, dove sta? Mi fa una parere a Come state, Anna Margherita? ringraziando a Dio. Male. Ringraziando a Dio male. Ma come sarebbe male, Anna Margherita? Fam, Luigi, fam mai visto. Ma quando mai? Oggi la fame non esiste più. Luigi, Luigi. Ora arrivo, io ho già caduto. Luigi. Ma quando mai? Oggi la fame non esiste più. Oggi pure chi non ha niente, un piatto a tavola lo mette sempre. So chiacchiere, Luigi, so chiacchiere. Oramai il problema del mezzogiorno non si è risolto ancora. Mezzogiorno?
No, ma fa la politica, signora! Ma qua politica, mezzi uno quando mettono piatto a tavola! La politica! Oggi la miseria dei buchi sotto le scarpe e delle pezze indietro è finita. Oggi la tubercolosi è passata di moda. Infatti dici che oggi si porta l'AIDS? Ma quando mai, quando mai? Donna Ma io Margherita! poi peggiorata assai! Donna Margherita, Sì? io sono venuto qua per dirvi una cosa molto importante. Che è successo? Io vi devo dire una cosa molto importante, Donna Margherita. È venuto Babbo Natale fuori stagione che vi porta 2 milioncini e forse pure un posto nella nettezza urbana per vostro figlio. Marano, che cosa bella! Oh, figlio mi video posto in damunenza! E oggi è ora! Mamma mia, Sì, Donna Margherita, sto facendo due segretario personale attorno all'onorevole Butte, che è il presidente dell'associazione. mi piace il doppolo! Mi piace il doppolo, Luigi! E cos'è l'ecologia? Allora, l'ecologia si intende di tenere un po' più igienico e più pulito il quartiere, ecco. Ma tu stai pazziando? Io porto la bandiera come igiene e pulizia in questo quartiere, amore te. Bravo, Donna Margherita. Donna Margherita? Donna Margherita? Donna Margherita? Donna Margherita? Donna Margherita? Mi piace un latte vecchio! Mi meraviglia! Sì? L'onorevole Burla ha stabilito un premio a chi tiene il basso più igienico e più pulito di tutto il quartiere. E te la gente già, io porta la bandiera in questo quartiere per pulizia! Brava, Donna Margherita! Bravo, complimenti, bravissima! Bravissima! Sono 3 milioni! 3! Luigi, ma tu prima avevi detto tu! No, Donna Margherita, no, non può essere tu! Ah no! Ma aspetta Babbo Natale che vi porto all'onorevole fino a qua! Ciao Limmerano! Ah, Luigi ha già capito, ma tu hai preso politica e ti hai imparato a fare politicante! Bravo Luigi! E come poco a tuo parere! E siedemene poco Luigi, ma dico questo signore, no? Gira per tutti i quartieri, tutti i bassi! Lei presso lui qua personalmente, come Donna fa? Margherita, stiamo sotto alle elezioni. Eh. State a fare una poca tutto quanto, no? E poi naturalmente voteranno tutti quanti per lei. Per lei? Per lei. Ma allora scusa, questa è un'onorevolezza! Brava Donna Margherita, complimenti, bravissima. Bravo, sono bravo! Donna Margherita, lo deve trovare tutto lindo e pinto, tutto pulito. Io mi vado a cattare pure i fiori, regna casa tiene i fiori, non ti preoccupare! Però, Donna Margherita, mi raccomando, innanzitutto ad avere che siete brava gente, gente onesta, morti fama, ma onesta. Ah, fammi nasca! Brava Donna Margherita, ha trovato tutto bello, fresco, brillante, come una chiesa, come in un museo. Come puoi cambiare questa linea di destino? E l'uomo la sta morte, Mamma Cristo! Mamma, devi fare i servizi puliti come se fosse Natale! Soprattutto da nonno che fate sempre! Perché dammi qualcuno, ma? No, non dammi nessuno, ti spiego tutto dopo, adesso non ti posso raccontare. Bisogna da nonno, capito? Quella roba che adoro, dove sta? Sta a casa. Già, piglia. Pulisci pulito a mamma, capito? Mamma, però io ti dico, oggi la vado a buono, io vado a Paoletto. Perché vuoi fare troppo letto? Perché che sto mettere a forza i cappellini miei, dici che do suoi. Ah, senti mamma, ma adesso mamma non ti può ascoltare. A troppo parliamo. Mo tu pulizzai, chiama Paoletto e fatti aiutare. Hai capito? Per una vattera. Mo beghi. Ma che tu sta felicità in sta casa e Lazzaro morte fa? Paoletta, vieni!
felice, gente che non trova più pace, quando canta si dispiace, è sempre pronta a salutare, per non perdere l'adore, si me lazzare felice, malerina ma non si riesce, così canta senza permessi ci guarda, e che spalla sotto e cascia non si sente più l'adore, ma con volta santa in piedi a guerra rinde ma sapendo che è fornuta. Si esci può fatta roche, camminando non può fa pace, ai zagabe su tutto in giuce, che non si può acchiappare, e qua faccio già scippata a questa musica che mariola, per dinte carusiella, s'arroba vita e suona, sapendo che è fornuta. Intanto passa sto novecento, passammo noi sa concio tempo, si era postipo sei addostai e non ti scorda mai. Intanto passa sto novecento, che mi sa fuori un corpo tossiente e resta allerta tutta nottata, pensando a dove si state, pensando a dove si state. Na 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 na. Una regista? Sarete sto cinema inglese, e ha da fare un cinema in coppia e bassifondo napolitano. E sta cercando di lasciare 1-1. E che va trovando? Che va trovando? O lascia più fedente e ci sporca si può affittare. Lasci, ci fedente, ci sporca. Ciucciaremo che stai ricevendo. Papà, che lo trovano nei casi sporchi, i delinquenti, i curtieri, la gente che roba, che si va. Aspetta un momento, ciucciaremo. Paga! Paga! Papà, che ne dici che sto bello era nato? E se la da affittare pure per tutto il mese! Mamma mia, cosa sei pazzo, ciucciaremo? Mi è venuto a mente una cosa. Ehi, a rostello tu. Ma vedi te moneta? Ma quale monezza? Vieni qua, vedi? Non è che sei oro, sono brillante. Ciucciare, ma che sei pazzo papà? È uscito pazzo papà. Ciucciare, va a pigliare un sacco di pezzi. Corra papà, corra! Vai, Andre. A me dici di mamma rosta. Stacca. Pigliano un momento. Ma guarda. Mamma mia, come fai papà? Io non la sai in te! Non capisco perché mamma fai da un anno. Lo so che ne posso mangiare! Ciucciare, tutta casa, ciucciare. Fanno trovare una fantasia e noi ce la facciamo trovare. O se no Napola non riesce mai a indefinire. E ricordi ciucciare però, la Napola è mille colura e non è mille paura. Ferma così ciucciare. Parla proprio resina. È vero? Ti è piaciuto? Tu? Dai, vieni che vuoi. Ciucciare che sta a me mi serve! Hai capito tutto cosa, ma mo per chi? Però fammi presto e capisci ma vola! Vieni qua, vieni qua. Come ti chiami? Uppa! Oddio, come ti chiami? Uppa! Già che lei è muta, però capisci? Allora vieni alla parte rinda qua giù c'è, che ti tenga una bella parte. Vieni, ora ti faccio vedere questo. Ma che è successo?
Clemente, mi vedo tutti i pezzi a me. Oh mamma, quale pezzo è munizio? Che stai ore, sono brillante. Oi mamma, sì, non mi fa perdere il tempo, mo a ti spiegare. Vieni a parterina, ti tengo una bella parte. E mamma, ci ha fatto tutta la messa in scena qua, oi, mandavano i buoni mamma, a diventare ricca. Gesù, questa è stata sempre a casa della polizia. Onorevolezza, guardate, siamo gente così pulita che io la mattina, prima di andare da panettiere, pure i fiori vado a cattare. Ma che cacchio è successo qua? Onorevole, mi dovete perdonare, io non sapevo di trovare questo sudicciume. Oh, che su non sono mai stata. E si vede, no? Che le mie figlie stanno facendo la pulizia all'ingrosso e hanno cacciato tutta la porcheria qua fuori. Guardate. Capisco, signora. Certe cose possono capitare. Piano americano. Escludete il pavimento, chiaro? Pronti? Già! Salute a questa casa esemplare, a questo esempio luminoso di civile comportamento. Ma che cos'è questa puzza, ragazzi? Stop. Onorevolezza, io guardate. No. Mamma mia! Si dice onorevole. Onorevola, io veramente guardate. Neanche io, vedete, so che cacchio sta succedendo, mi dovete credere. Signora, vi avevo pregato che c'era la televisione, canale 29. Sì. Ma quello mio marito è un pittore. Sì, e si vede che sta dipingendo un quadro di monnezza. Di monnezza? Guardate, si è preparata la scena, proprio come se la scena qua, questa monnezza, fosse quella prostituta della sua modella. Ma per carità, la puzza che sentite, quella è la medicina che la vecchia rimbambita. È permessa! Mangia la venina! Qua. Come sei, signore? Prega, accomoda. Onorevolezza, guardate un po', siamo gente così pulita che la vecchia rimbambita. Se la vivina si trova, da capito? No, signor. Sapete, quella domani è nascita mia. E come si dice? Andiamo dall'altro di qua. Ma come? La signora una volta l'anno si lava i piedi? Oddio. E che cos'è questa roba bianca qua dentro? Che cos'è? Come che cosa, Margherita? Oggi approfittate di sculare di mancare una mattina. Ma dove l'avete portato? Onorevole, sono esterrefatto. Onorevola, lei deve perdonare la mia gnora. La mia che signora? Si dice la mia suocera. E dovete perdonare la mia sorcia. Quella no, a volte, no, guardate, si comporta proprio come una bambina. Mi pare proprio che tiene la pupù in testa, Ma la capito? sentite, Luigino? La sentite? Onorevole, sono esterrefatto. Mamma mia, quella là che è una schifosa, non ha preso proprio niente da mia marita, niente. Io tengo un marito che è un signore, è un pittore. Vieni, ti faccio avanti come non ci vado a marcare. Vieni. E quello è il signore! Ha cacciato il coltello il signore! Rucciolè là, vieni da me. Ma stai facendo una partita a zicchinetto? A zicchinetto. A zicchinetto, moglie. E sai perché? Perché io sono malamente, moglie. Sono malamente. Ma che resta cosa, signore? Se non ti stai zitto, secco, non puoi mangiare schmerzo. Tu chiamano papagna a me, ma che stai dicendo? Onorevolezza, mi dovete perdonare se adesso non lo posso sgommare di sangue. Tutto ad aprire. È muta. Rucciolè, questo è muto perché canta, che? Hai capito che sto canta? Ma come? Ma la muta canta? Ma
che dite? Ricciolella, biondolè. Ma quanta confidenza ti prendi con un onorevole? Ma chi ti conosce? E non mi fare innervare! Allora dunque, devi sapere che con questa ragazzina, guarda che va, nella mala vita ci sproprognavi il compagno. E allora noi a vaginare! Onorevole, sono isterefatto. Kate! Sono isterefatto. Se potete fatto signore, ma ciò sei truffiato il tenacoi! Mamma, mamma, ricordi che tu sei stata una moglie di un grande mafioso e quindi noi siamo... Malamenda! Sì, malamenda! Basta, ma te nato. Vai, cammina, mamma, basta, così. Signora, ma io sono venuta qua per darvi dei soldi, dei milioni. So. Ma cosa vuole questo? Quella è una brava ragazza! È muta! Capisco, signora. Voglio fare qualcosa per questa ragazza. Voi non vi muovete. Bisogna fare... Zac! Ah no, a me no. A me non è orario. Ho avuto pazzo là. Non è orario. Signora. Stanno le creature in casa. Ma cosa dite? Io devo fare zac! A che stai ancora? Sempre, signora, sempre. Hai ragione, mi tengo bene. Ho perso. Allora, siamo pronti? Pronti? Zac! Un momento. Sciunca le mani, sciunca. Signora, però così mi fate perdere il filo. Oh, bella mia, casi caro filo in terra, no? E quando tu mi chiudi? Vai, Ricciolella, vai. Vai, Ricciolella, sei figa, sei forte, vai, Ricciolella, vai. Vai, Ricciolella, sei buono, vai, sei figa. Basta, un sto biondo, sei forte, sei buono, basta. Luigino. E che c'è dentro Barbie? E cosa hai pazzi, che ne? Vai. Pronti? Sa! Una giovane figlia del popolo, vittima della violenza cieca e brutale. Mamma mia! Che succede? Margherita, fate qualcosa! Non è Ma che possibile! pure da me, io sono putrefatta! Onorevolesse, vedete? Quello mio marito, no? E non sta bene con la capa. No, è perché vedete, noi avevamo fatto un quadro. Ah, siete pittrice? No, veramente si pitta in guacchio. E allora no, questo quadro aveva un valore. Valeva 60 milioni di lire. E io putrefattamente l'ho dato a un sapunato. Signora! Ma non è possibile! Un quadro di 60 milioni! Siete così! Ma non è possibile! Maron! Ma papà la calò! Non è possibile, signora! Un quadro che costa tanti soldi! Si butta così! Non è possibile! Ma io ne sapevo che valeva tutto questi soldi! Ma mi da credere, non lo sapevo! Noi in questa casa siamo sempre stati brava gente! La mia casa è sempre stata una chiesa! Un monastero! Tenete, papà! Siamo malamente, succede! Siamo malamente, succede! Siamo malamente! Moglie, lasciamo una dia a fosci! E sei recitivo! Succede, vieni a parte qua! Varindi che poi non viene guardi e ricordate che noi siamo... Sì, me la manda! E me la mandi un po' per becco! Andiamo da tua! Onorevolesse, Mamma mia, signora! lei mi deve perdonare. Guardate, io nelle mie miserie ho già cercato di mandare tutti i figli miei a scuola. Io sono il primo in ciao di perciò chiamamma ciucciaria. Ma io anche due femminucci che dicono le preghiere tutte le sere, mi da credere. E poi quando a Paoletta piccolina, che quando dice le poesie, dice ma facciamo da volete sentire la figlia mia? Sì. Paoletta, mammina, vieni! Patrizia! Patri! Sto cappello sta che la brucia! Non mi vuole smettere!
Sta a posto, esci. Vieni. Troppo bello, moglie, bello. Bello. Mamma, si vede giù. Se ne giù 10, mamma 10. Moglie, allora, ti è piaciuto o no? Che dici? Ce l'ha fatto il contratto? No, che le dici che ci va a ruolare tutto quanto rinda a bandera al capone. Addirittura. No, mamma. Ma dove era tu credevi che era fatto l'uscita? Guarda quanto è bello. Ciao, mamma soia. Uè, Turnu, che lo bugiano di quando ti sposti, ma te cosa? Te fa. Te ne proprio la faccia, lo bucuriella. Guarda, tu hai annanzi con lei, e sta annanzi con lei, e tu hai detto, te fa. Allora, Margherita, tienimelo un po'. Sì. Ciucciarello mi ha detto Sì. che quella era una regista inglese. Io vedrò nei bassi fondi sporco su sai, 100 cose fatte. E allora io ci ho organizzato tutto così, Margherita. Però, diciamo la verità, ti è piaciuta assai che la parte? Sono malamente, care, sono malamente. Però mi dispiace per te, perché che lo voglio scritturare solo la nonna. Ah, nonna? Chi Sì. ti azzecca la nonna? Avevo fa la nonna di Frankenstein. Ah, Margherita, non pazzia. Vatte scene, quella pazzia, che era non lesso, non so quale partita. Era venuto qua, era trovare una casa pulita, gente onesta, e ce n'avevo qualcosa di soldi. E forse avevo pure un posto a chi sti da munnezza. E gli va a fare un nuzzaro. Avevi ragione, l'architetta ha studiato tanti anni sopra i libri. Vieni qua, a Ma buona, che puttana, poi ti non sia, dire che mi apri stato. Come era che finito di farci l'uscita, poi, e mi metto in la vita! Vatte esce, venuto a picchiare, dai la vita. Ma quale scema, Margherita, quale scema? Io sono scema, Margherita, io sono scema. Tu sei un padre, lo scemo. Margherita, bada, Margherita. Madonna mia, ma che fatte qua? Che Margherita. Margherita, pare che accendi sta voce non lo sapuno. E allora non ti muovi. No. Perché torno subito a capire se sapuno date la nostra. Va. Sapuno. Pigliate il caccavello, non è! Andiamo a pigliare l'acqua! Gio, inizia per favore! Tu si figliati, vai! A pigliare l'acqua, non è! Ma venite fuori, vuole? Sì, faccia fare una variata a tutti dopo, state dopo insieme! A così dicevo mamma, ma così per chi? Oh mamma mia! Io me la già. Ma io me la già a sto paese! Lo porto pure a te! Ma mica me ne vado nell'altra Italia, no! E che non ci posso stare? Me ne devo andare a tutto il mondo! In Germania me la già io! E che non ci posso stare? Margherita! La prima Margherita è questa. Margherita! Passano a 2 le Margherite, siamo fidanzati ufficialmente. Margherita! Pizzaiolo, le Margherite sono 3. Margherita! Ma che festa è oggi? A festa di mammata! Gesù! Mi sente botta via fuori la festa! Ah sì! Bu, è malo tempo, piove! Allora posso uscire? No, potete uscire. Potete uscire, sì, sotto il balcone, sta chi bello cornicione. Via, potete uscire. No! Io mi metto a uno che me ne va sulla! No, una sola. No, e con una sola non facciamo proprio niente. A così vi ho ossigenato un po', Margherita è una curiosità! È riuscita no? Ma morisse me morta a me! No, a breve. Madonna, mi fa impressione! Veramente impressione! Però no, me l'hanno venuto a dire! E allora! Hai visto? Non si può
sci, sta giocando bubu, andiamo a chiamare Patterini, chiama a fare due belli inciuciette, vai, tanto potremmo trovare. Vera, no? Perché? Come perché? Tu non parli, non sai, adesso mi sembra felice a contento, Permesso? C'è qualcuno in casa? Uè, pullastiere. Io mi chiamo Pipistrello, qua Pullastiello. Te vestiti come pullastiere però. Uè, cavaliere, ti siete bagnati? Non importa, signora. E guardate, però mo a me mi dispiace, perché vi devo ricevere in una stanza. Cara signora, io in questo momento non ho occhio né per le stalle né per le stelle, signora. Avete ragione, cavaliere. Voi siete venuti a per il quadro, è vero? Ma quello purtroppo il quadro non si è trovato ancora, però. Pipistrello, parlate voi. Signora? Sì. Venere misteriosa? Sta qua! Ma no! Quanto è bella, Macca! E come avete fatto? Mamma mia, come avete fatto? Per me è possibile che Florestano Pipistrello, detto passerotto, non trovava la Venere misteriosa? Vero, vero! Quanto è bello, guardatelo, guardate! Scusatemi, cavaliere, ma faccia chiangere un po'! Capirete, 60 milioni, sono 60 milioni! Sì, signora. E mio marito mette pure un po' che russo in faccia, da capire? Avete ragione. Però, signora, Madonna, quanto è bello! vi devo dire una cosa che sicuramente non le farà piacere, signora. No, per carità, cavaliere, voi potete dire qualsiasi cosa, guardate. Questo quadro qui, signora, Questo quadro qui. non vale nulla. Neanche una lira bucata, signora, nulla. Oh mamma. No. No, cavaliere no. Adesso non mi trovo più però. Vi vorrei solo ricordare che prima sono venute quelle due personalità. Quelli di Avellino? Sì. Lo so, lo leggo sui giornali, li hanno presi. Li hanno presi? Sì, vai! A bionda e a brutta, che erano due pazzi, che stavano facendo in tutte le studi le pitture sfasolate. Signora, a vostro marito voleva sfrugugliare. No, guardate, i maggiori ce la verdad, a che stai? La già sempre schifata! Signora, la prego, è mia figlia Marina. Signora. Venere schifoso. Signora, Venere schifosa. Quella la ragazza in un momento di incoscienza ha posato 6 minuti per il pittore. Anche noi pensavamo addirittura che fosse l'amante di vostro marito. Ma pure pure! L'hai visto? Signor, insomma noi pensavamo che sotto ci fosse una trama politica, un complotto, Lotto, una congiura. giura, Signor, una tresca, come c'è? una esca, una mentresca, Ma quale... una specie di settella. Signor, ma quale saettella? Una trama politica, un complotto! Ma sotto non c'era niente! Sotto a settella tutto il No, perciò il cavaliere voleva comprare il quadro a ogni costo, per distruggerlo! La prego, signora, concludiamo. Concludiamo. E Cammaricci. Noi, signora, non le daremo 60 milioni. Lo so. Le daremo 100 milioni, signora. Mamma. Ai. Ullasti, 100 su 60, è bene. 100 sono più si sa! Signor, Sono qua sotto! sono qua, Certo, signora. sono qua, Sono molto di più. sono qua, Sono più di 60, signora. sono qua sotto, sono qua sotto, Però non mi chiesto mi fa paura! Che non mi viene rosso a me! Mi sembra una femminuccia solo, cavaliere! Senti, Pullastiere, ma stamattina l'hanno arrestata tutti quanti i pazzi. Signora, la prego. Noi non siamo pazzi. Lei in questo momento ha davanti a sé un povero padre con il cuore spezzato, signora.
Si contento di Pipistrello! Oh, quella sirena! Vieni che allora rettore! Vieni che t'ha già due notizie! Una buona e una malamente! Ah, Margherita, ramma buono perché oggi non è giornata, eh? Ah, buono? Il quadro tuo si è trovato! Si è trovato quadro mio! E chi è stato? Noi! Il detective è qua presente! Non la sorella mia! Però non fa tutti questi cianci, vieni qua! Allora, il cavaliere, no? Voleva acquistare il quadro perché si pensava che sotto ci stava una specie di ventresco fatto che doveva sbattuto per fare un po' di carbonara. Con due sciupellucci, allora si pensava che sotto questa cosa ci stava una specie di trama. Margherita, io non sto capendo niente. Ma che tu spiega fa? Tu non lo capisci. Allora ascolta, in zindesì. Quello là, si voleva comprare il tuo quadro perché si pensava che sopra c'era dipinta la figlia e si credeva che lo voleva distruggere perché si credeva che la figlia era come una donna, capito? La figlia! Ma signora, voi in questo momento dovete fare i salti di gioia! Per quale motivo? Perché il cavaliere i 60 milioni non ve li darà più! Come sono contenta! Vi darà 100 milioni! 100 milioni! Ma 100 milioni? 100 milioni! 100, sono giù 60! Ma mi ha visto una pigliata per scema a me, voglio capire. Allora, scusate, senti una cosa. Cavaliere, 100 milioni per il mio quadro. A proposito... Ma quando mai, scusate, ce l'ho già ricevuto su sta cosa? Prego, signora. Ma quando mai per il tuo quadro? Che le quadro tue fanno schifo! Oh, quadro! E allora... A proposito, caro pittore, appunto, vi volevo parlare di questo. Signora, ma siamo soli in casa? Sì. No, in casa c'è una sorda e una mutua. Ok, non importa. Pipistrello, chiudiamo la porta. Subito, cavaliere! Allora vai! Pipistrello! Anche la finestra! No. Ha già popolazione emozionale di infarto! La finestra no! La finestra no, non va! E perché, signora? Perché sennò rimaniamo scuri. Signora, la prego, accendiamo la luce. Che dovete sapere, no? È che stamattina noi abbiamo fatto un piacere all'Enelle. Enelle? Sì, è passata l'Enelle, ha detto io taglio un momento ai figli e poi se ne parla. E va bene, non importa, lasciamola aperta. Ok. Pipistrello! Ci vogliamo accomodare? Sì, aspettiamo. Fermi tutti, questo è un compito mio! Piano, Pipistrello. Grazie, Pipistrello, grazie. Signora, vuole favorire? A buon appetito, noi già abbiamo mangiato. Abbiamo già mangiato, veramente, le uova soda. Ma cosa ha capito, signora? Prima il sesso debole. Ah, Clemè ce l'avevo con te. Ma non cosa vi fate mio cavaliere? Ah, ce l'avevo con me. Ce l'avevo con te. Va bene, sono il stesso debole. Accomodatevi, sesso debole. Ecco, Mettete debole. in mezzo. Ecco. Voi! Ecco. Che è successo però? Uè, però, cavaliere, mi dispiace, a lei ti rompo tutta questa cosa che ha fatto. Signora, Pipistrello c'ha un compito ben preciso, quello di sorvegliarvi dall'alto. Sì, che ne mezzo metro dall'alto? Oibo! Ma che sta? Sta pazziando, cavaliere. È contento? Oibo! È contento. E facciamo pure noi, Margherita. Oibo! Questa dice giù come che facevano l'amore con il figlio del dottore Rammarò e Signora! E meno male che non ti fa meno! È diverso! I men. La moglie fa male, cavaliere. Men, come cazzata.
Si contenta! Se sapesse, ma è meglio non pensarci. Arrivederci, cavaliere. Lasciate mamma, andiamo. De Vincenzo, ma lei lo sa che ha una grande bella mano, grande, bella. Questa è la mano di un lavoratore indefesso. T'ha conosciuto Maurizio! Zitta! Scherzo via, signore, veramente suo marito è un bell'uomo. Sì, sì. Guardi il profilo di quest'uomo, signora, guardi. Fammi guardare. E chi Questo, signora, è un profilo Apollinio, signora, Apollinio. Guarda. Oh bene, sta pieno di bolle! Ma che lei raccono giovanile? State zitti. Ma veramente suo marito è un bell'uomo, signora. Io sono convinta che suo marito diventerà l'uomo della mia vita. De Vincenzo, le devo fare una proposta oscena. Cavaliere! Ma se mi proprio in tuo sporco, cavaliere! Ma poi prevevi che non innamorare. L'ho visto Ma quello Brusso, che sei nato scemo io. Ma cosa avete capito? Che io? Scusate, cavaliere, una proposta oscena. Una Ma cosa avete pensato? Ma via, amici miei! Madonna, come facete rimanere sto film che sto amici miei? Cavoli! Signora, la prego! Ma le piace tanto cegliare, signore, Cari, tu non hai già capito. No, non ci capito neanche io. Signora, la prego! A lei piace tanto cegliare? Ma perché? Oh! E le mani secca! Cai! E tra me mi piacciono sul Luchia! Cavaliere! ma quale suculia? Quale suculia? Celiare significa scherzare, no suculia. Senti, non capisco a chi sto quando parla, ma Parlateci italiano. troppo potabile, troppo. Signora, la prego, io le devo confidare un segreto, signora. No. Segreto? No. Troppo amici miei, un segreto. No, Signora, la prego, Dite, lei è la dite. prima depositaria. che schifo, va depositare mano a me. Cavaliere, ma per cortesia. Dite, cavaliere. Non Si tratta di questo, signora. Ma a me perché? no. E perché, A me signora? no, a me volete dire un segreto. Ma non è un mo' si dormi tutta la notte. E vieni di mare ma dire facciamo questo segreto a cicacci ce l'ha già detto. Madonna mia, stataci. Cavaliere, dite. Dite, cavaliere. Mia figlia questa notte è stata arrestata! Mamma! Marina è stata arrestata! Sant'Antonio Abate! San Gerardo esagerati! San Felice a Canzone Canzone! Guarda uomo che fai? Sapere che l'hanno picchiato con Mariola. Signora, non è questa la ragione dell'arresto. Vi prego, cavaliere, continuate. Mia figlia è stata arrestata! Il sangue del mio sangue! Io, signora, non so come dirvelo. Mia figlia purtroppo faceva delle cose sconvenienti. Mia figlia è arrivata al punto da prenderlo. Petitona! Maron! Che tutto posso dire? Ma quella che la vive del mondo! Maron, che schifo, petitona, no! Il naso si sguarra! Ma che stai dicendo? Maron, che schifo! Margherita! Siamo maglioni ci piacevano, che era fa? Ma che stai dicendo? Certi pertoso, non so tocco! Ma che tu che portù! Ma che cosa? Signor! Che schifo! Signor! Madonna, che schifo! Le bustine! La cosiddetta polverina! Indonata smette! Poi con la stessa non mettevo pure in terra, ci mai che cantare! E va bene, signora, io non vi darò più 100 milioni. Ma non c'era niente in Guarda, giro, Vi darò 150 milioni! No, scusate, ma 150 milioni a Nubio e noi ci azzecchiamo. Cioè, dico io, o Cavaliere Margherita ora 150 milioni, no? A noi. E mo io dico
Per quale motivo? Cioè, noi che ci azzecchiamo? Cioè, chi le dice che ci vuole 150 milioni a noi e tu dici lui che ci azzecca? Che ci azzecchiamo? Ma io ti faccio proprio per scema a te! Ma io non so che sano a chi, sano a te! Mia figlia è ancora una bambina, signora. Mia figlia ha una testa vuota. È come la birra, non a perdere! Mia figlia, Pipistrello, è stata arrestata. E la polizia l'ha anche interrogata. E l'ha presa a schiaffi. E pam, mi ha detto, chi ti ha dato la droga? Chi ti ha dato le bustine? E mia figlia, spaventata, atterrita. Ha detto, a me le bustine me le dava il pittore Clemente Di Vincenzo. Ha fatta buono! Oh! Cavaliere! Ma come ne è venuto in capo per fare proprio un nome mio ad un cielo? Cavaliere, sta figlia la vostra è proprio una zoccola! Mamma mia! No, Margherita, allora arrivato a questo punto io ho deciso, sì. Oh, che cosa? Io me ne vado, Margherita, io vado all'esterno. Non posso avanzare. All'esterno, a una parte lontana, Margherita, e zona Dubai, Hawaii, lontano. Ma come puoi scrivere quando vai così lontano, dico io? Ah, ma tu dici sì, ti posso scrivere? Oh, Margherita, che ti scrivi a fare? Che è lontano? E allora vattene dei frassati là c'è! A così tu metti a zappare pure il calciuffullo e il patanelli! Pipistrello, parlate voi. Dunque, il cavaliere vi darà 150 milioni, però Sempre se voi confermerete la deposizione della ragazza. No. Io vado in galera però. No, cavaliere, non è giusto, guardate, sapete perché? Perché, cioè, io vado in galera e allora significa che devo lasciare da sola, mia moglie e i miei figli a casa, cavaliere, da sola. Ma come faccio, guarda? Da sola, cavaliere, dai. Guardate quanto è bello l'amore mio, quanto è bello! Quello si preoccupa per me! Ma tu non ti preoccupare, ma sacci che va! Ti preoccupa! Perciò vi danno 150 milioni. maestro, ma voi non vi dovete preoccupare. Quella la ragazza in un secondo momento ha cambiato la sua deposizione. Meno ma. Ha detto sì, le bustine me le passa il pittore Clemente Di Vincenzo. Bravo. Però a lui ce li dà la moglie. La moglie! La moglie! Cavaliere! Basta vicino alla vostra zoccolo con ma che stiamo passando? Ma che stai dicendo? Pensate al beneficio che avranno i vostri Che figli. stai dicendo? Ma quale beneficio, cavaliere? Un padre e una mamma in galera! Non esiste proprio, cavaliere, non è giusto! Lo so, caro pittore, che non è giusto. Ma in questo mondo non c'è nulla di giusto. E sapete perché? Il lupo è cattivo perché si mangia le nostre pecore, mentre il gatto è buono perché si mangia i nostri topi. Ma in effetti tutti e due fanno la stessa cosa, uccidono per mangiare, solo che a noi le pecore sono utili, mentre i topi ci fanno schifo. Maronna, avrà ragione, cavaliere. Avrà ragione. Io non ci capite niente, ma perché avrà ragione? Uè, chi l'ha fatto una parlata troppo bello, cavaliere? Fammi capire. Da mangiassi tu una zoccola al ragù. Comunque, passiamo al sodo. Non è il titolo che conta, è il cuore. Sì. Chi aveva pensato che abbandona così? No. Quello vi darà tutta l'assistenza possibile e immaginabile. Insomma, il cavaliere vi metterà i migliori avvocati d'Italia. Quella stia, a me mi da mettere a Brambilla. Prenda nota. Brambilla. Ha scelto pure l'avvocato. Sì, Nara tre. Brambilla, perché chi qualsiasi disastro facita, pure se mettete tutti quelli bidoni avvelenati sotto la terra, chi lo mi fa scia galera? Ma che stai a dire? A Brambilla! Margherita. Ma insomma, quella mica poteva dire che le bustine le prendeva dalla cassaforte del cavaliere? Pipistrello! Ma no, Mazzaro! Tu che hai combinata! Oh,
Ma allora era lui che spacciava la roba? Era lui. Perciò te non hai sguarrata! Ma dici, ma ci si figlia a te ricacciasse lui? Margherita, sentimi un po'. Allora si deve fare un discorso cavaliere, bella, forte, So bene, Mughello. Ma beghi. Ah, però a cavallo alla gamba come sai fare? Oh yes. Oh yeah. Ehi. Senta Senta sa, cavaliere. Senta sa. Era lei che spacciava la roba? Era lei che la spacciava? Sì. Signora, la prego! Non scavi troppo del profondo, che è molto pericoloso, molto pericoloso. Non Oriente, ce lo fa mettere paura. A noi. E va bene, vi darò 200 milioni. Madonna mia. 200. Esatto. È il posto a mio figlio Ciucciariello. È il posto a vostro figlio, Sta bene. Ciucciariello. Cavaliere, sta bene. Affare fatto, mi sta bene sta cosa. Ma che cosa, Margherita? Vabbè. Noi siamo gente seria e rispettabile, ma che stai dicendo? Cavaliere scusate, ma poi a noi ci crederanno? Questo è un problema mio, non vi preoccupate, caro Vittore Clemente Di Vincenzo. Come ho detto prima, vi metterò dei grandi avvocati. Brambilla. Adesso andiamo a casa con la stia Pipistrella a prendere i soldi. E quando ritornerò e vedrete quella montagna di soldi, sicuramente vi ritornerà il sorriso sulle labbra. Pipistrello, poi a Strello. Andiamo. Allora, non stai bruciando così. Ma, sentimi un poco, Con mezza tu. Clemente dico, ma mo no ci portano a Poggio Reale a tutti e due. Guarda, dice stessa parola, guarda. Poggio Reale, o carcere, re napolitano. Ah, ma a me non mi piace. Non ti piace? No. E allora guarda, teniamo la facoltà di scegliere quello che... Voglio andare alla Sinara. La Sinara? Ci sta quel bel corridoio lungo. Margherita, non ti preoccupare, tanto poi se non ti piace noi potremmo pure cagnare, Ma poi ci mettono insieme a tutti e due nella stessa stanza? No, su questo non ti devi proprio preoccupare, sono ben organizzati, perché chi lo fa è che si fanno una bella cella matrimoniale. Ci mettono insieme allora? Troppo bene. Aiuto poco. È bella mamma, Ah, mamma, hai da così ciucciarielle che stiamo a casa a Torino, non dormi più. E disse se ne aiuta a Torino, Ciucciariello. Ma ne dare, so già c'è il quartiere. E ciuccia a Torino non si piglia, che là pigliano sulle toro e zebra. Che E sordo poggiolato. Guardate, sordo pozzolato, belle mamma. E quando andiamo a pigliare l'acqua, voi ci date sempre sordo poggiolato. Hai ragione. Mamma, facciamo mezzo perone, dai. Ma quale mezzo? 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20 gelati a mamma, iate. Sì. E senza i soldi. Quanta confidenza. Passa mamma e paga. E su. Nene, dici da gente a ciucciarie, che a mo se ne potesse tornare a casa, perché mettono in merenare. Stiamo a primo cosa. Di più con me. Di più con me. Tu bulello c'hai come a Natale. Ma voi vi ricordate il quadro di mio marito? A scopo, con me. Chi lo mostra a scopo? È stato venduto con me. Hai capito? Oh, barbiere! Barbiere! Guarda quanto sono brutto, guarda. Un barbiere. E se la conferenza che ci fai piglia tu, camarere? Sì. Non hai capito che da oggi in poi entrare nella casa del pittore Clemente De Vincenzo non fa una domanda, Margherita, si riesce a trasicare tu. Margherita, ma tu già? Clemente, sto pensando che stiamo sbagliando tutte cose, Clemente. Ma come? I mamma chiamano, i figli morono e noi salviamo lo spacciatore, Clemente. Margherita. Non potremmo fare questo, Clemente. Margherita, io lo so, tu hai ragione, ma insomma, mo ci troviamo a Marina, che fai tu, Margherita? Io volessi, Clemente, E riuscendomeli. Riuscendomeli. Però volessi pure che succedesse un miracolo, che ci lo assai da sto brocio che ci ha combinato. Già. Era non parlare. Come parla? Che lei è venuto? Papà, mamma, hai trovato qua?
È tornato Ciucciariello da Torino. Insomma, abbiamo fatto renare. Ciucciariello, tu ne hai fatto proprio niente. Papà, ci stessi ne saremmo fare l'abbonamento renare. Ma non ti preoccupare, belle papà. Che tu già sei abbonato. Ma Catri mi sembra che va a pazziare. Il era hit che mi era venendo a malavita, era fare un ship. E non ti preoccupare, mamma, te ne vieni con noi. Facciamo una bella cella a 3 lettini. Ma perché è successo qualcosa? Qualcosa? Qualcosa succede? Come succede lo scatavasci? Tu dici qualcosa? Che da succedere più? Tutto quello che è successo già che da succedere più. Mamma mia. Scappa tutto sto casino. Il cavaliere! Oh, ma c'è gente. No, cavaliere, veramente. Lui è mio figlio e lei è muta. Lei. Pipistrello, chiudiamo la porta. Ecco i vostri soldi. Come pensano sì? Tu ci. Margherita. Ma ce l'hanno puntato sti soldi? Però Margherita. Presto! Nascondete la valigia! Margherita, tengono un brutto presentimento. Ciucciariello. Presto! Oh, perché papà? Ah, Ciucciariello che non vuole! La mannaggia, ci hanno fatto lezione a Torino. Aprite la porta! Aprite la porta! Ma chi è? Saluto a questa brava gente. Quanto è bello, me la costo, maranazzo! Melicotti, Margherita, Melicotti. Infatti, Melicotti. Caro brigadiere! Salve cavaliere, lei cosa ci fa qui? Sono qui di passaggio. Come voi sapete, il signore De Vincenzo e sua moglie hanno circuito mia figlia. È giusto. Poi Bellanne, il bravo pittore che sotto i veli della sua modella nascondeva la ragazza circuita. E mi facete festa! Quindi, caro brigadiere, fate il vostro dovere, dovete arrestarli. Cavaliere, sa, io questa mattina la deposizione di vostro figlio l'ho letta. E non è che mi abbia tanto convinto. Come? Erano poco scombinate, diciamo. Oddio, mia figlia scombinata! Ma mia figlia marito in quale stato si trovava? Oh, bella, in Italia! Ma no, intendevo moralmente mia figlia come stava. Cavaliere, ma se sta gente spacciava droga, secondo voi, si muoverebbe fammi in questa maniera? Gli hanno tagliato pure la luce, e questo lo so per certo. Caro brigadiere, lei davanti a sé in questo momento ha un vero delinquente. Cavaliere, ma lei non si deve mortificare così davanti a me. Chi io? Non sono io il delinquente. Ah no, e chi è? Il pittore. Il pittore. Cavaliere, lei mi vede? Io sono un uomo tutto d'un pezzo. Lei ha ragione, lei è un pezzo di ferro. Esatto. E io la farò diventare un pezzo d'argento. Anzi meglio, un pezzo d'oro. Quindi, caro brigadiere, cosa aspettate a fare il vostro dovere? Dovete arrestarli, confessano il De Vincenzo e sua moglie. Prego, brigadiere. Caro pittore De Vincenzo, ha sentito le dichiarazioni qui del presente cavaliere? Spacciava lei la droga? Sì. E lei, signora? Sì. Ha così ricetto un capo all'altare. Quindi, vabbè, farò allora come fece a suo tempo Ponzio Pilato. Me ne lavo le mani. De Vincenzo, signora, vi dichiaro l'arresto. Uscite fuori. Portate via. Ma non ti sei parlato! Ti sei parlato! Sono un tenente dei carabinieri. Da molti mesi seguivo questa pista. Cari signori, voi tutti pensavate che ero muta? Sì. E invece no. Invece è stata solo una copertura per poter scoprire il vero colpevole. Brigadiere! Conti! Questa è povera gente! Gente disperata! Che non te ne manco l'occhio per chiangere! E manca niente per ridere. Ebbene sì, brigadiere! Il vero colpevole, lo sapete dove si trova? Lo sapete dove sta, brigadiere? Sì. Lo sapete, sì o no? Sta là! Come qua? Cavaliere,
Siete voi il colpevole. Voi e vostra figlia. Brigadiere, presto! Arrestate! Dichiaro l'arresto! Ma non guardate bene questa cosa! Io non può fare questo! Aspettate un attimo, cavaliere. Mo vi do un attimo i soldi che mi avete dato. Ma quali soldi? Vuole farmi accusare di tentativo di corruzione? Io vi chiamo tutti a testimoniare! Signor Tenente, io i soldi l'ho portati! Era solo per acquistare il suo quadro, la sua opera! Dov'è il mio quadro? Dov'è la mia opera? Eccolo! Mamma, ecco sta schifezza! E qua dirà noi. Cavaliere, scusa, no, dico, in soldi che mi avete... Ciucciore, va a pigliare un po' cavaliccio, Aspettate 2 secondi. Vai! Cavaliere, questi sono De Vincenzo. i soldi che mi avete dato per... De Vincenzo, ma che volete? Il cavaliere, lui stesso sta dichiarando di aver comprato il vostro quadro. Ok, ma questi sono i... Questi soldi sono i vostri. Si è accattato qua. E tenetevi questi soldi, De Vincenzo. Andiamo, cavaliere. Andiamo. Usciamo. Basta! Andiamo a culotti! Cavaliere! Non vi preoccupate! Vi metterò grandi avvocati! E meglio perché mettere in merina! Stiamo a brumbacare! Per il mio sordo a zaffonna! A zaffonna! A migliora! A poveru! Ehi, Margaret! Tu che mi sfrutto sempre così e così, no? Mi chiamo pure Barbie, ma non hai visto, anzi o meglio, non è indisa. O cavaliere ha comprato una mia tela. Barbier! Ma io te l'ho sempre detto! Tu sei un grande artista! Gente, magnifica gente di questa città. Gente che aiuta. Ok, grazie a tutti per essere intervenuti numerosi, grazie. Gli Strumizzi, prego, che vi presentano qui a tutti quanti, facciamo prima. Francesco, Erminia, Luca, Simone, Alessio, Matteo, Pasquale. E tutti sono Ebra! È tutto. Poi Pulcinella è andato via, purtroppo ha avuto un problema. Il corpo di ballo, Annalita e Maria Giovanna Ragosta, Valeria e Giulia Precinta Moruso. Grazie ad Annalita che è anche la fotografa dei balli che avete visto. La cantante Alessia Maria Modolo. Claudio Ferraro, Sapunaro. Le due pazze, Antonietta Toscano e Raffaella Buono, quest'ultima al sole brutto. I finanzieri, gli applicati Carmine Rodolo Piero Viterno e il brigadiere Antonino Spadoni. La muta Anna Maria De Carlo, l'onorevole e il portaborse Luisa Foresta e Mario Montano, Marina Sexy, Anna Lovile, e Kumar, Cinzia Arnellino e Enrica Maniello. Pipistrello e Cavaliere, Marzio Di Lauro e Adriano Altamura. La famiglia De Vincenzo, Turci Sulfurio, i figli Paoletta Patrizia e Ciucciarello sono Mariarca Panico, Marina Messina e Raffaele Maiorca. Mariarca è stata anche la seconda cantante. La nonna Maria Esposito. Loro, i coniugi, Alfonso Panella e Maria Grimaldi. Io sono semplicemente colui che vi deve fermare perché la famiglia è veramente grande, però non potrei farlo se con me non ci fossero
Gennaro Montano, che è lo scenografo di questa meraviglia che vedete, e il suggeritore Marco Panico. Questa Marco, ringrazio anche Trucco e Parrucco e la stella di fiore Anna Lettieri. Grazie, ci vediamo domani. L'applauso a voi del Teatro Italia. Grazie per l'intervento. Assolutamente, allora prendiamoli questi grandissimi artisti del teatro amatoriale. Allora, adesso abbiamo la miglior attrice. Il primo posto ovviamente va a una serrata doc, a questo punto Maria Grimaldi. Marito, il regista dei Liberi Genitori, perché ci permette di vivere questa magia singolarmente a ognuno di noi. Chi è il regista? Oh, che continua a fare il regista. Ovviamente il primo posto, l'abbiamo capito tutti, è Marianca Panico. Insomma, la mia compagnia, perché è anche loro questo premio, la Liberi Genitori. Terzo classificato Alfonso Pannella. Di condividere questo premio di consolazione con un paio di persone. In primis lo voglio condividere con la compagnia dei Liberi Genitori. Voglio condividere con una persona molto importante che è all'interno della compagnia, che è il regista del